Assessore, oggi questa visita ad Agrigento per annunciare delle novità che state organizzando come assessorato, ecco quali? Più che un annuncio, una realizzazione, siamo in una fase avanzata di riorganizzazione dei centri per l'impiego con interventi da un punto di vista strutturale ma fondamentalmente anche organizzativo. Oggi consegneremo i computer tablet a tutti i dipendenti con una SIM dedicata in maniera tale che stiamo realizzando un progetto di mettere in rete tutti i dipendenti del centro per l'impiego della Sicilia, in maniera tale che il problema di uno è il problema di tutti e la soluzione dell'ultimo è la soluzione di ciascuno di essi. Un grande passo in avanti in una fase di rafforzamento del mondo del sistema di arruolamento del centro per l'impiego. Abbiamo realizzato la piattaforma di incontro domanda-offerta, rafforzeremo, ormai nelle prossime settimane è pronto a partire il concorso per il potenziamento dei centri per l'impiego, 1170 persone che andranno a distribuirsi su tutto il territorio. Confido che da Agrigento, dove vi è un'organizzazione eccellente, una strada già arata, parte questo nuovo sistema moderno, ben organizzato, ben collegato da un punto di vista anche informatico, perché il cittadino abbia immediatamente una risposta. Tante le cose in campo, abbiamo Garanzia Giovani 2, ci aspettiamo oltre 200.000 giovani che si distribuiscono attraverso le misure di Garanzia Giovani. Abbiamo avuto ieri notizia ufficiale che è stato approvato il piano dell'inserimento del mondo del lavoro di GOL, che è il piano nazionale ripresa e resilienza, oltre 100 milioni di euro per il 2022, c'è tanta roba e speriamo veramente di dare una risposta al problema più grande dei cittadini della nostra terra, che è il lavoro. Ecco, spesso le misure ci sono, si fanno tanti annunci, però ci arrivano in redazione tante lamentele di aziende che, nonostante abbiano fatto richieste di giovani, garanzie giovani, altre iniziative, ancora non partono. C'è insomma una lentezza nell'attuazione delle leggi che fate, nei finanziamenti. Come mai, Assessore? Ma guardi, noi non annunziamo le cose, ma ovviamente veniamo a verificare la realizzazione delle cose che abbiamo fatto. Anche per Garanzia Giovani 2 ci sono le agenzie per il lavoro, le strutture di centri di formazione che hanno dato tanta disponibilità, hanno difficoltà perché forse qualcuno di queste strutture ha dato una maggiore disponibilità, ha espresso la capacità realizzativa. Stiamo proprio verificando tutte queste situazioni, abbiamo in questi giorni un incontro con questo mondo perché chi è pronto parta, non è più il momento di perdere tempo. Per quanto riguarda Garanzia Giovani, 7 erano le misure e per la prima volta in Italia abbiamo messe tutte e 7 contemporaneamente, così i ragazzi sapranno orientarsi verso i tirocini professionalizzanti piuttosto che l'inserimento nel mondo del lavoro o piuttosto che il perfezionamento linguistico. Vi è un ventaglio aperto, adesso verificheremo che tutto puntualmente possa realizzarsi così come noi abbiamo programmato. Il vostro impegno anche verso la solidarietà sociale, mi riferisco anche al post-Covid e a famiglie che ancora hanno bisogno. Ma abbiamo distribuito oltre 100 milioni di fondi POC, anzi addirittura i comuni non hanno speso, alcuni comuni non sono arrivati a spendere queste risorse, vuol dire che abbiamo raggiunto tutti. Adesso siamo impegnati con la vicenda dell'Ucraina, perché purtroppo ci dobbiamo abituare a una condizione che ci occuperà per una buona organizzazione di accoglienza. Abbiamo fatto una piattaforma, tra l'altro ne approfitto, che si chiama Sicilia per l'Ucraina, basta cercare la piattaforma, c'è un QR code, chi ha disponibilità di accoglienza o anche di servizi, le IDIE, abbiamo accentrato tutto a livello regionale, stiamo trasferendo alle prefetture e ai comuni le disponibilità ricevute. In questo momento oltre 6.000 posti, quindi è una grande risposta di generosità del popolo siciliano che stiamo cercando ovviamente di armonizzare. Una domanda di politica, il centrodestra ha spaccato, diceva oggi il giornale La Repubblica, ecco, ci sarà una ricompattazione del centrodestra verso le prossime elezioni, Assessore? Ma io non mi preoccuperei, queste sono le querele che ci sono prima di tutte le grandi vicende elettorali. Io credo che il centrodestra di Sicilia è forte, interpreta il cuore della gran parte dei siciliani e ha il dovere di trovare la migliore sintesi per il rilancio della nostra terra.
Oggi una visita dell'assessore Scavone qui ad Agrigento perché ci sono delle novità anche in merito, no? Sì, c'è tutta una serie di attività previste dalla Giunta regionale sul potenziamento per i centri per l'impiego. L'assessore assieme al dirigente generale Gaetano Sciacca oggi fanno tappa ad Agrigento per presentare tutta una serie di iniziative a supporto di questo potenziamento per i centri per l'impiego e le politiche attive sul lavoro. Oggi in particolare verranno a portare qui a distribuire al nostro personale, ai nostri operatori, tutta una serie di tablet e altri strumenti atti a migliorare questo tipo di attività. Inoltre presenteranno il nuovo goal, cioè le nuove politiche attive sul lavoro, e quindi aspettiamo l'assessore che chiaramente illustrerà meglio queste attività della Giunta di Governo.